ringrazio e vi saluto da parte di Rocco, Catherine, mi ringraziano tantissimo per essere vicino a noi, ringraziano tantissimo la squadra maschile, la squadra femminile per i risultati che stanno portando a casa, che ci stanno facendo vivere un momento particolare, veramente eccezionale. Non era facile prevedere un fine stagione di questo tipo, invece noi ci siamo lì, come si dice, non molliamo nulla e andremo avanti. Star qui con tutti voi perché magari è una delle poche occasioni in cui possiamo conoscervi tutti più da vicino, quindi siamo molto felici della serata, di come sta andando. Auguri a tutti voi e alle vostre famiglie e spero che passiate delle belle feste. Volevo fare gli auguri a tutti quanti, alle famiglie, sono molto contento di essere qua, è il mio primo Natale con voi. Dire che sono contento di essere qua con tutti voi e ti auguro a tutti una buona festa.